volontà è sempre al vostro fianco. Il castello dell'Innominato. Il castello dell'Innominato era a cavallo di una valle angusta e uggiosa, sulla cima d'un poggio che sporge in fuori da un'aspra giogaia di monti, ed non si saprebbe dir bene se congiunto ad essa o separato né da un mucchio di massi e di dirupi, ed da andirivieni di tane e di precipizi che si prolungano anche dalle due parti. Quella che guarda la valle è la sola praticabile, un pendio piuttosto arto ma uguale e continuato. A prati in alto, nelle falde, a campi sparsi qua e là di casucce. Il fondo è un lato di ciotoloni, dove scorre un rigagnolo o torrentaccio, secondo la stagione. Allora serviva di confine ai due stati, la Repubblica di Venezia e il Ducato di Milano. I giochi opposti che formano, per dir così, l'altra parete della valle hanno anch'essi un po' di falda coltivata. Il resto è schegge e macigni, erte ripide, senza strada e nude, meno qualche cespuglio nei fessi e sui ciglioni. Dall'alto del castellaccio, come l'aquila dal suo nido insanguinato, il selvaggio signore dominava all'intorno tutto lo spazio dove piede d'uomo potesse posarsi, e non vedeva mai nessuno al di sopra di sé né più in alto. Dando un'occhiata in giro scorreva tutto quel recinto, i pendii, il fondo, le strade praticate là dentro. Quella che a gomiti e giravolte saliva al terribile domicilio. Che dolce! Si spiegava davanti a chi guardasse di lassù, come un nastro serpeggiante, dalle finestre, dalle feritoie. Poteva il Signore contare a suo bellagio i passi di chi veniva e spianargli l'arme contro 100 volte. E anche d'una grossa compagnia avrebbe potuto, con quella guarnigione di bravi che teneva lassù, stenderne sul sentiero o farne ruzzolare al fondo parecchi prima che uno arrivasse a toccare la cima. Da rasta non che lassù, ma neppure nella valle e neppure di passaggio non ardiva mettere piede a nessuno che non fosse ben visto dal padrone del castello. Proprio all'inizio dell'arto tortuoso sentiero che conduceva lassù c'era una taverna che serviva anche da corpo di guardia ed era conosciuta col nome della Malanotte. Al rumore di una cavalcatura che si avvicinava, comparve sulla soglia un ragazzaccio armato come un saracino e, dato un'occhiata, entrò ad informare tre sgari che stavano giocando con certe carte sudice e piegate in forma di tegoli. Colui che pareva il capo s'alzò, s'affacciò all'uscio e, riconosciuto un amico del suo padrone, lo salutò rispettosamente. Don Rodrigo reseli con molto garbo il saluto, domandò se il signore si trovasse al castello, e rispostogli che da quel caporalaccio che credeva di sì smontò da cavallo e buttò la briglia al tiradritto, uno del suo seguito. Si levò lo schioppo e lo consegnò al Montanarolo,
come per sgravarsi di un peso inutile e salire più lesto, ma in realtà sapeva bene che su quell'arte non era permesso di andare con lo schioppo. Si cava poi di tasca alcune berlinghe e le diede al Tanabuso, dicendogli: voi altri state ad aspettarmi, e intanto sarete un po' allegri con questa brava gente. Cavò finalmente alcuni scudi d'oro e li mise in mano al caporalaccio, assegnandone metà a lui e metà da dividersi tra i suoi uomini. Finalmente col Griso, che aveva anche lui posato lo schioppo, cominciò a piedi la salita. Intanto i tre bravi sopradetti e lo squinternato, che era il quarto, vedete che bei nomi, da serbarceli con tanta cura. Rimasero coi tre dell'innominato e con quel ragazzo, allevato alle forche, a giocare, a trincare e a raccontarsi a vicenda le loro prodezze. Un altro bravaccio dell'innominato che saliva raggiunse poco dopo Don Rodrigo, lo guardò, lo riconobbe e si accompagnò con lui. E gli risparmiò così la noia di dire il suo nome e di rendere altro conto di sé a quant'altri avrebbe incontrati che non lo conoscessero. Arrivato al castello e introdotto, lasciando però il Griso alla porta, fu fatto passare per un andirivini di corridoi bui e per varie sale tappezzate di moschetti, di sciabole e di partigiane, e in ognuna delle quali c'era di guardia qualche bravo. E dopo aver alquanto aspettato, fu ammesso in quella dove si trovava l'innominato. L'innominato riceve Don Rodrigo. Questo gli andò incontro, rendendogli il saluto e insieme guardandogli le mani e il viso, come faceva per abitudine. E ormai, quasi involontariamente, a chiunque venisse da lui, per quanto fosse dei più vecchi e provati amici. Era grande, bruno, calvo, bianchi i pochi capelli che gli rimanevano, rugosa la faccia. A prima vista gli si sarebbe dato più di 60 anni che aveva. Ma il contegno, le mosse, la durezza risentita dei lineamenti, il lampeggiare sinistro ma vivo degli occhi indicavano una forza di corpo e di animo che sarebbe stata straordinaria in un giovane. Don Rodrigo disse che veniva per consiglio e per aiuto, che trovandosi in un impegno difficile, dal quale il suo onore non gli permetteva di ritirarsi, si era ricordato delle promesse di quell'uomo che non prometteva mai troppo né invano, e si fece ad esporre il suo scellerato imbroglio. L'innominato, che ne sapeva già qualcosa, ma in confuso, stette a sentire con attenzione e come curioso di simili storie, e per essere in questo mischiato un nome a lui noto e odiosissimo, quello di Fra Cristoforo, nemico aperto dei tiranni, e in parole dove poteva in opera. Don Rodrigo, sapendo con chi parlava, si mise poi ad esagerare le difficoltà dell'impresa, la distanza dal luogo monastero, la signora, a questo l'innominato come se un demonio nascosto nel suo cuore gliel'avesse comandato. Interruppe subitamente dicendo che prendeva l'impresa sopra di sé, prese l'appunto del nome della nostra povera Lucia e licenziò Don Rodrigo dicendo: tra poco avrete da me l'avviso di quel che dovrete fare. Per attuare l'indegna impresa, l'innominato aveva deciso di ricorrere all'aiuto di Egidio, suo amico in scelleratezze, il quale, come sappiamo, abitava accanto al monastero dove Lucia stava ricoverata. Ma subito dopo aver dato la sua parola a Don Rodrigo, non poté reprimere del tutto un sentimento che normalmente non conosceva. Un vago e pungente turbamento della coscienza, credendo di troncare ogni debolezza, chiamò allora il Nibbio, che era il più ardito e scaltro esecutore dei suoi piani malfamati.
Con aria risoluta gli comandò di montare subito a cavallo e di andare dritto a Monza da Egidio per informare dell'impegno contratto con Don Rodrigo e per sollecitare l'immediata collaborazione. Il messo tornò più presto che il suo padrone non se l'aspettasse, con la risposta di quello sciagurato. L'impresa era facile e sicura. Gli si mandasse subito una carrozza con 2 o 3 bravi ben travestiti. Lui avrebbe saputo condurre in porto la faccenda. Il nominato diede ogni disposizione in tal senso, anche se il suo animo non era affatto tranquillo, e quell'Aribaldo fece l'arresto.